I canti di Giacomo Leopardi rappresentano uno snodo cruciale nella storia della poesia italiana, paragonabile a quello segnato dal canzoniere di Petrarca per almeno quattro ragioni. I canti non sono una semplice raccolta di poesie, ma un'opera unitaria, il libro di una vita. Leopardi ha raccolto le poesie scritte dall'adolescenza fino agli ultimi mesi della sua vita, dando vita a un progetto lirico e narrativo insieme molto coerente, il cui filo conduttore è la sua parabola esistenziale e filosofica. Pochi poeti, dopo Petrarca, avevano percorso questa strada. I poeti del Novecento, come Umberto Saba e Giuseppe Ungaretti, seguiranno l'esempio di Leopardi, componendo opere analoghe. Nell'Ottocento, come nei secoli precedenti, la poesia poteva servire a molte cose: a raccontare eventi storici, a insegnare, a celebrare una vittoria. Nei canti, Leopardi si concentra su se stesso, sui suoi sentimenti e sulle sue idee. Anche quando apparentemente parla d'altro, come nel canto notturno di un pastore errante dell'Asia, la sua voce personale emerge sempre. È un'idea modernissima della poesia che di fatto nasce con Petrarca, ma che trova nei canti di Leopardi la sua piena realizzazione. Leopardi introduce una maggiore flessibilità nelle strutture metriche. Dopo le prime nove canzoni, la metrica dei canti si fa via via più libera, autonoma rispetto agli schemi tradizionali, con strofe che si allungano o che diventano più brevi a seconda delle esigenze espressive. Gli endecasillabi e i settenari si alternano senza rigide regole, rompendo con la tradizione e inaugurando la canzone libera. È un'innovazione che aprirà la strada al verso libero della poesia del Novecento. La lingua dei canti è innovativa. Leopardi parte dai dati dell'esperienza quotidiana, per esempio la donzelletta del sabato del villaggio, e usa, accanto a termini particolarmente evocativi o musicali, parole comuni e umili come gallina. Nelle poesie più discorsive della maturità, per esempio la ginestra, ricorre a parole e immagini tradizionalmente più adatte alla prosa che alla poesia. Manamana. Manamana.